L'hai notato anche tu? Con il passare degli anni qualcosa cambia nel matrimonio. Non è un evento improvviso, ma un lento allontanamento, fatto di silenzi, routine e incomprensioni. Molte donne, dopo i 60 anni, iniziano a sentirsi invisibili accanto ai propri mariti. Non perché l'amore sia svanito, ma perché la connessione di un tempo sembra essersi spezzata. Ecco la domanda che poche persone osano fare. Perché così tante donne si sentono sole, pur vivendo ancora in coppia? Forse pensavi che, dopo una vita insieme, la complicità sarebbe cresciuta, e invece ti ritrovi a chiederti se tuo marito ti ascolta davvero, se vede tutto ciò che fai per lui. E mentre tu cambi, impari e scopri nuovi interessi, lui sembra rimanere fermo, intrappolato in una routine che non ti appartiene più. Ma perché succede questo? È possibile invertire la rotta prima che sia troppo tardi? Oggi sveleremo le ragioni profonde dietro questa distanza che si crea nelle coppie mature e soprattutto cosa fare per ritrovare l'intimità e il rispetto reciproco. Resta con noi fino alla fine e scoprirai come trasformare il tuo matrimonio prima che sia troppo tardi. Se questo tema ti tocca da vicino, iscriviti al canale e condividi il video con chi potrebbe averne bisogno. 1. Il peso invisibile che logora l'amore. Ogni mattina si sveglia per prima, sistema la casa, organizza la giornata. Non si lamenta, ma sente un peso crescere. Gli anni passano e la sensazione di portare avanti il matrimonio da sola diventa evidente. Ciò che una volta sembrava naturale, ora appare un dovere solitario, un impegno che nessuno riconosce. Molte donne diventano il pilastro silenzioso della famiglia. Si prendono cura di tutto, mentre il marito, senza cattive intenzioni, si lascia trasportare dalla routine. Lui crede che le cose vadano avanti da sole, mentre lei si sente sempre più invisibile. Non è mancanza d'amore, ma un'abitudine che si radica nel tempo. Il matrimonio smette di essere un equilibrio tra due persone e diventa un ingranaggio che gira da solo, finché un giorno qualcuno si accorge che non funziona più. Ma è davvero inevitabile. A volte basta poco per rompere questo ciclo invisibile. Chi ha detto che l'affetto si dimostra solo nelle grandi occasioni? Una passeggiata mano nella mano, una cena senza televisione o un libro condiviso possono fare la differenza. L'eleganza del riccio di Muriel Barberi, ad esempio, riaccende la voglia di sognare e di parlare. Anche la musica può aiutare a ritrovare la complicità di un tempo, riascoltare insieme le canzoni degli anni giovanili, magari Parole Parole di Mina o Azzurro di Celentano, può risvegliare ricordi dimenticati e creare nuovi momenti di intimità. Piccoli gesti quotidiani riportano leggerezza dove ora c'è solo stanchezza. Un caffè servito senza essere chiesto, un complimento sincero, una carezza inaspettata. L'amore non si spegne in un istante, ma si consuma lentamente nei dettagli trascurati. Ciò che oggi sembra normale ignorare potrebbe essere ciò che domani mancherà di più. 2. Quando le parole diventano silenzi. All'inizio c'era l'entusiasmo, le conversazioni fino a tardi, le confidenze che riempivano le giornate. Poi, quasi senza accorgersene, le parole si sono fatte ripetitive, brevi, talvolta assenti. I discorsi si riducono a frasi di circostanza, domande ovvie e risposte distratte. Lei parla, ma si sente come se le sue parole cadessero nel vuoto. Lui c'è, ma sembra sempre più distante. Non è il tempo a spegnere il dialogo, ma l'abitudine a non ascoltare davvero. Ritrovare la connessione non richiede grandi rivoluzioni. A volte basta riscoprire il piacere di una conversazione spontanea senza distrazioni. Spegnere la televisione durante la cena, raccontarsi qualcosa di nuovo ogni giorno, ascoltare senza interrompere. Anche leggere insieme può riaccendere il dialogo. Un libro come Il meglio deve ancora venire di Massimo Gramellini, con le sue riflessioni sulla vita e sulle seconde possibilità, può aprire spazi di confronto e stimolare pensieri condivisi. La distanza emotiva si crea nei piccoli dettagli. Un'attenzione in meno, uno sguardo evitato, una risposta frettolosa. Eppure, basta un gesto per invertire il percorso, chiedere un'opinione sincera, ricordare un momento felice del passato, ridere insieme di un episodio quotidiano. Il legame si nutre di presenza, di parole dette con il cuore.
Se oggi si fa spazio al silenzio, domani potrebbe essere troppo tardi per riempirlo. 3. Lei cambia, lui resta fermo. La vita è movimento, crescita, trasformazione. Lei lo sa bene, perché con gli anni ha imparato che ogni fase porta nuove scoperte. Ha sviluppato interessi, letto libri che l'hanno fatta riflettere, esplorato passioni che prima non aveva tempo di coltivare. Lui invece sembra rimasto fermo, stesse abitudini, stessi discorsi, stessi ritmi di sempre. Non è una mancanza d'amore, ma la sensazione di camminare su strade diverse, senza più incrociarsi. A volte basterebbe poco per ritrovare un punto di incontro. Coinvolgerlo in qualcosa di nuovo, come un corso di cucina o di ballo, può trasformare il tempo insieme in un'opportunità di complicità. Anche leggere un libro può aprire un dialogo. L'arte di essere fragili, di Alessandro D'Avenia, ad esempio, insegna a riscoprire la bellezza del cambiamento e della crescita interiore, spunti perfetti per una conversazione profonda. Il cambiamento non deve essere una frattura, ma un'occasione per riscoprirsi. Un viaggio anche breve in un luogo mai visitato, una serata diversa dal solito, magari al cinema per vedere un film che esca dai soliti schemi. Il tempo può allontanare, ma può anche riavvicinare. Dipende solo da come si sceglie di viverlo. 4. La pensione e il senso di libertà perduto. Per anni ha immaginato questo momento come una conquista. La libertà di alzarsi senza fretta, di dedicarsi alle proprie passioni, di avere finalmente tempo per sé, ma quando quel giorno è arrivato, la realtà è apparsa diversa. Lui, che prima era sempre impegnato, ora sembra aver perso ogni direzione. Gira per casa senza un vero scopo, si aspetta compagnia continua, riempie il silenzio con lamentele o nostalgie del passato. Lei, invece di sentirsi più libera, si sente ancora più oppressa. Ritrovare un equilibrio richiede consapevolezza e nuove abitudini. Il tempo insieme non deve essere un peso, ma una risorsa. Coinvolgerlo in qualcosa di stimolante può fare la differenza. Un'attività nuova come il volontariato o un corso di storia dell'arte può dare alla giornata un senso rinnovato. Visitare insieme città d'arte come Firenze o Roma, senza la fretta di un tempo, permette di riscoprire il piacere della scoperta. Anche gli investimenti possono diventare una passione. Informarsi su fondi sicuri o azioni solide, come quelle legate al settore della salute o dell'energia rinnovabile, può trasformare la gestione del denaro in un'attività condivisa e stimolante. L'amore non si nutre di abitudine, ma di curiosità e di nuovi inizi. Se la pensione sembra un punto di arrivo, può diventare invece una nuova partenza. Dipende solo da come si sceglie di viverla. 5. Il tempo passa e il senso della vita cambia. Per anni ha seguito un copione preciso, fatto di doveri, impegni, responsabilità. La famiglia, la casa, il lavoro hanno riempito le sue giornate senza lasciare spazio a troppe domande. Ma ora che il ritmo è rallentato, le riflessioni diventano più profonde. Guardandosi indietro, si chiede se ha vissuto davvero per sé o solo per gli altri. Il tempo che resta diventa più prezioso e la felicità assume un significato diverso. La ricerca di qualcosa di più autentico non è un capriccio, ma una necessità. Molte donne scoprono tardi il piacere di dedicarsi a se stesse, di coltivare nuovi interessi, di riscoprire il valore della solitudine scelta e non subita. A volte, un semplice gesto può cambiare la prospettiva. Un libro come Lezioni di felicità di Marie Kondo aiuta a capire che alleggerire la casa dagli oggetti inutili significa anche liberare la mente dai pesi del passato, sostituire le abitudini ripetitive con nuove esperienze, come iscriversi a un gruppo di lettura o iniziare una pratica di meditazione, può trasformare la percezione delle giornate. Non si tratta di abbandonare tutto, ma di scegliere con più consapevolezza come vivere il tempo che resta. Viaggiare, anche solo per un weekend in un borgo mai visitato, può riaccendere la curiosità. Imparare a investire in se stesse, che sia con un corso di pittura o con la gestione attenta dei risparmi, può dare un senso di sicurezza e realizzazione. Il futuro non è solo una somma di giorni che passano, ma una possibilità di riscoprirsi ancora.
L'amore non svanisce in un istante, ma si trasforma nei silenzi non colmati, nelle attenzioni dimenticate, nei passi che un tempo si muovevano insieme e ora sembrano andare in direzioni opposte. Il matrimonio, come un giardino, ha bisogno di cura costante. Se lasciato a se stesso, le radici rimangono, ma i fiori appassiscono. Tuttavia, non è mai troppo tardi per ripiantare ciò che il tempo ha indebolito. La vita non è solo ciò che è stato, ma soprattutto ciò che può ancora essere. Ciò che oggi sembra routine può diventare occasione di scoperta. Una nuova abitudine, un gesto inaspettato, un invito a guardare l'altro con occhi diversi. Anche un cambiamento piccolo, come spegnere la televisione durante la cena per ritrovarsi in una conversazione autentica, può fare la differenza. Ciò che conta non è il tempo trascorso insieme, ma la qualità di ogni istante condiviso. Se qualcosa di questo video ha risuonato con te, allora è il momento di agire. La felicità non aspetta, si sceglie ogni giorno. Iscriviti al canale per continuare questo viaggio di crescita, metti un like se hai trovato valore in queste parole e condividi questo video con chi potrebbe averne bisogno. Perché a volte, per cambiare la propria storia, basta solo un nuovo inizio.